Sumo Ho messo Quello nuovo Questa è una collaborazione Murillo Ghetta Tiesto Solo questa pare che è a Tomorrowland Non devo capire se Mi può fare copyright Con Youtube Sono questo male Tutti i giorni così H24 Vado Su Youtube Cronologia E sto io La E La La spianza La verità E La luce Sono questo male Non trovo stranezze dentro il caso Sorrisi Pesate Leggerezza Non proprio fisica, no? Direi C'è Se può Sta In conversazione Telefonica Appoggiato I strumenti al mestiere Perché c'è una telefonata Internazionale importante Di quelle che durano Mezz'ora E si ripetono 28 volte le stesse cose a tono basso Perché il sudamericano Parla a tono basso E ripete sempre le stesse cose Diciamo che è rilassante Non è stressante E dentro casa C'è bisogno anche di questo Sumo Bella per te C'è il sole Vado a giocare nella partita E sto pomeriggio Vado a tornare al mare Se lo vuoi sto male Via la vita